Ho tanta fede in te che durerà, è la sciocchezza che ti dissi un giorno, finché un lampo d'oltremondo distrugga quell'immenso cascame in cui viviamo. Ci troveremo allora in non so che punto, se ha un senso dire punto dove non è spazio, a discutere qualche verso controverso del divino poema. So che oltre il visibile e il tangibile non è vita possibile, ma l'oltre vita è forse l'altra faccia della morte che portammo rinchiusa in noi per anni e anni. Ho tanta fede in te e l'hai riaccesa tu senza volerlo, senza saperlo, perché in ogni rottame della vita di qui è un trabocchetto di cui nulla sappiamo ed era forse in attesa di noi, spersi e incapaci di dargli un senso. Ho tanta fede che mi brucia, certo chi mi vedrà dirà che è un uomo di cenere, senza accorgersi che era una rinascita.